Hey guys! Today we open some Minnie Mouse eggs together with Valentina. Piace. Io apro di quello. Sì, è entrata. Guarda che c'è. Quella è buona. Abbiamo visto a Deli, abbiamo visto guarda Vivi, no! Esatto, non voglio più raga. Abbiamo dimenticato già la parte lì. L'ho dimenticato già. Ma di nuovo. Grande, troppo grande. Più grande. C'è ancora! Di nuovo c'è. Sì, quando sorprese. E perché è così?
Guarda, c'è di nuovo. Quello! Io ho preso un quadrato! E voglio vedere che perché è caduto quello. Cuoricino. Lì che mostra sola era. Guarda che c'è qui dentro. Guarda, qui era. Che c'è qui dentro. Gioco. Cuoricino! Che sticker. Io ho preso quello. Quello devo prendere. C'era là. Non c'è sti.